Con 1997 voti pari al 43,5%, Domenico Fina con la sua lista civica Il Sole sbaraglia la concorrenza e viene eletto al primo turno sindaco di Sandonaci. Fina, già partito democratico, DS, PDS e ancora prima PCI, si è presentato alle amministrative 2013 di Sandonaci con una lista civica formata soprattutto da donne e giovani provenienti da diverse esperienze politiche. Una lista, quella del Sole, nata appena due mesi prima delle elezioni e che ha catalizzato l'attenzione dei cittadini di Sandonaci tanto da convincerli ad affidare sin da subito la guida della città a Domenico Fina e ben sette seggi sui dieci disponibili alla lista a lui collegata. Staccati di gran luga gli avversari con il sindaco uscente Domenico Vincenzo Serio collegato alla lista civica Sandonaci bene comune che ha ricevuto 1.173 voti pari al 25,55%, Lelio Lolli per il Popolo della Libertà con 759 consensi per il 16,53% e Marco Pecoraro della lista civica Liberi e Forti che ha raccolto 661 voti pari al 14,4%.